Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O Santo Uribbio Demo Gravo, Servo Fedele del Signore, Illuminare della Chiesa, rivolgiamo a te le nostre preghiere, con umiltà e devozione. Tu, che hai dedicato la tua vita, al servizio degli altri, difendendo i più deboli, e portando la luce del Vangelo, nelle terre lontane dell'America Latina, intercedi per noi presso Dio. Ti preghiamo, O Santo Vescovo, di ispirare in noi la stessa dedizione e amore, per il prossimo che hai dimostrato, nel corso della tua vita terrena. Aiutaci a comprendere la profondità della tua fede, e il fervore della tua carità, affinché possiamo seguirne l'esempio, nelle nostre azioni quotidiane. Ora che, ci troviamo di fronte a sfide e difficoltà, chiediamo il tuo aiuto. Guidaci nel cammino della giustizia e della verità. Perché possiamo essere testimoni viventi, del Vangelo di Cristo nel mondo di oggi. Illumina le nostre menti e i nostri cuori. Affinché, possiamo discernere la volontà di Dio, nelle nostre vite e agire di conseguenza. San Turibio, patrono dei Vescovi dell'America Latina. Guarda con amore verso i tuoi figli in quelle terre, e intercedi per loro davanti al Signore. Proteggili dalle ingiustizie e dall'oppressione. E sostieni coloro che lavorano, per la pace e la riconciliazione. Accogli le nostre suppliche, o Santo Turibio. E concedici la grazia. Di vivere secondo i valori del Vangelo. Così dà potere un giorno. Godere della gioia eterna. Accanto a te e a tutti i santi. Nella gloria del Regno dei Cieli. Amen. Padre nostro che sei nei Cieli. Si è santificato il tuo nome. Venga il tuo Regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debituri. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen.